Continua l'ondata di caldo, anche se la pioggia non è mancata in montagna. 34,3 i gradi di ieri a Belluno, quasi 37 a Feltre, con l'umidità che supera il 70%. Sono in molti a boccheggiare perché è da tempo che il caldo fa soffrire quanti vivono a fondovalle. Come dobbiamo fare? Passerà? Star dentro in casa con l'aria condizionata. Il peggio, assicurano gli esperti del centro ARPAV, dovrebbe essere passato. Per il fine settimana sono in arrivo piogge e temporali. Assisteremo ad un ulteriore aumento, seppur lieve ancora, delle temperature, quindi con valori che avranno dei picchi locali anche intorno ai 38-39 gradi. Giovedì, grazie ad un passaggio di una perturbazione a nord dell'arco alpino che porterà condizioni di variabilità e di instabilità con rovesci temporali sparsi sulle zone montane. Dagli uffici dell'unità operativa di idrologia di Belluno assicurano che per il periodo le temperature non sono da ritenersi particolarmente anomale. Le stesse venivano registrate giusto un anno fa. È forse il dato che arriva dalla Marmolada ad impressionare. Ben 13 gradi misurati ieri all'arrivo della funivia. A Punta Rocca erano 14,4 domenica, ma lì siamo a quota 3.265 metri. Non resta che aspettare tempi migliori, rifugiandosi nei boschi. I più fortunati potranno fare un bagno e passeggiare a piedi nudi all'ombra di pini e larici, magari sul sentiero tutto natura da percorrere scalzi.